In origine, spiega Platone, noi eravamo un tutt'uno, eravamo un essere compiuto, sferico, la sfera è la forma compiuta nell'immaginario greco. Eravamo a tal punto perfetti da fare invidia agli dèi, vuoi per la nostra tracotanza che ci portava a ritenerci addirittura pari agli dèi, vuoi perché gli dèi sono intrinsecamente invidiosi, finché Zeus, infastidito da questa perfezione degli uomini, volle spezzare in due l'essere compiuto che ciascuno di noi era. E da quel momento ciascuno di noi vive come una metà, alla ricerca della metà con cui un tempo formava un tutto. L'amore è questo, sostanzialmente, la nostalgia di un'unità, di una completezza che un tempo fummo e che ora non siamo più. Se non fossimo stati un tempo quella completezza, non avvertiremmo oggi neppure il senso della parzialità che ci caratterizza. Saremmo pieni in noi stessi, saremmo compiuti nella nostra individualità. E invece il fatto che noi avvertiamo la mancanza di qualcosa, il fatto che ci sentiamo lacunosi intrinsecamente, desiderosi di una completezza con l'altro di cui ci sappiamo privi, è ciò che ci induce alla ricerca della totalità. Ricerca della totalità, che è l'essenza stessa della filosofia, ancora una volta. La filosofia è il desiderio di sapere la totalità superando la parzialità, il non sapere da cui muoviamo, proprio come l'amore è il desiderio di ricomporre quella totalità che in origine fummo e che ora non siamo più. Ecco perché l'amore è questo tentativo di ricomporre un'origine, questo tentativo di ricostituire una compiutezza.